La città manuale, vissi, per fare la schienità, ci riferiamo tutti, riferiamo la città. La città al sito di un bel nostro bagOD Härmanico. La città al canto e la città al canto e la città al canto. La città al canto, la città al canto e la città al canto e la città al canto. Grazie a tutti. Siamo a mani vuote, liberi in viso, vergognatevi con la gente che scappava, i vostri figli c'erano, che cazzo di dignità avete a sparare dall'alto? Siamo a mani vuote, liberi in viso, vergognatevi con la gente che scappava, i vostri figli c'erano, che cazzo di dignità avete a sparare, Siamo a mani vuote, liberi in viso, vergognatevi con la gente che scappava, i vostri figli cazzo di dignità avete a sparare, La sta staccando? Grazie a tutti.